Scontro frontale nel pomeriggio a Piazzola sul Brenta tra una BMW e una Maserati, morto il conducente di quest'ultima, 5 i feriti, tra cui 2 ragazzi di 13 e 14 anni. Un altro incidente mortale questa mattina a Cavarzere, a perdere la vita un 69enne di Chioggia, investito da un'auto mentre era in sella alla bicicletta. Dramma a Montebelluna, 21enne si cosparge di alcol e si dà fuoco nel sottopasso della stazione, poi entra in una tabaccheria dove i presenti spengono le fiamme e chiamano i soccorsi. Estorsione aggravata e continuata con metodi da criminalità organizzata, 3 persone arrestate dai carabinieri di Treviso, nel mirino dei malviventi una società di consulenza aziendale. Epatite acuta pediatrica, confermato in Veneto il primo caso su una bambina ricoverata all'azienda ospedaliera di Verona, 11 le segnalazioni in Italia, allerta in 9 regioni. Giornata importante a Canale d'Agodo, nel paese in cui è nato Albino Luciani, si è svolta la cerimonia ufficiale per l'apertura museale della casa natale di Papa Giovanni Paolo I. Pronta a popolarsi di grandi eventi la città del Santo, dove torna la Padova Marathon, nel pomeriggio a Leuganeo la sfida Padova Virtus Verona che potrebbe valere il ritorno in Serie B. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano la cronaca, quella di oggi è stata un'altra giornata tragica sulle strade della nostra regione. Nel pomeriggio a Piazzola sul Brenta, nel Padovano, uno scontro tra 2 vetture ha provocato la morte di una persona ed il ferimento di altre 5. 2 sono ragazzini di 13 e 14 anni. Ancora sangue sulle strade, un morto e 5 feriti, di cui 2 gravissimi. Il bilancio dell'incidente stradale avvenuto nel pomeriggio di sabato in via Sega, Isola Mantegna, frazione di Piazzola sul Brenta. A perdere la vita un uomo di 54 anni che sedeva come passeggero in una Maserati che si è scontrata frontalmente contro una BMW con 4 persone a bordo. Pare che la Maserati, lungo un tratto rettilineo dopo una curva, abbia invaso la corsia opposta, prendendo in pieno l'altra auto. I vigili del fuoco, intervenuti da Padova e Vicenza, hanno estratto gli occupanti dalle macchine, una delle quali era carambolata nel fossato a fianco della strada. Per il 54enne non c'è stato nulla da fare. I 5 feriti sono stati portati con le ambulanze e 2 elicotteri agli ospedali di Padova, Treviso, Cittadella e Campo San Piero. Sul posto i carabinieri che hanno deviato il traffico ed eseguito i rilievi del sinistro. Ed incidente mortale anche questa mattina a Cavarzere, a perdere la vita un ciclista 69enne di Chioggia, sul posto i vigili del fuoco. È stato colpito da un'auto e scaraventato nel fossato adiacente alla strada mentre era in sella alla sua bicicletta da corsa, morendo sul colpo. Non c'è stato nulla da fare per Angelo Tiozzo Fasiolo, 69enne residente a Chioggia con la famiglia, appassionato di bicicletta. Un impatto violentissimo, tanto che la sua bottecchia si è spaccata in 2. Erano le 10:30 circa quando ha trovato la morte lungo la Dolfina a Cavarzere, in direzione Chioggia. Sul posto i vigili del fuoco che una volta arrivati hanno trovato sia l'auto che il ciclista nel fossato. Ci sono volute circa 2 ore per mettere in sicurezza la zona. Con i pompieri anche i soccorsi del 118 che nonostante i tentativi hanno dovuto dichiarare la morte del ciclista. Ferito l'automobilista di 40 anni che è stato trasportato all'ospedale ma non sarebbe in pericolo di vita. Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri di Chioggia per deviare il traffico ed eseguire i rilievi. Non ci sarebbero testimoni oculari e nessuna telecamera di videosorveglianza in zona, per cui gli investigatori dovranno affidarsi in primo luogo alla testimonianza dell'autista per ricostruire la dinamica dell'incidente. Da alcune settimane, a causa dei lavori in corso lungo l'argine della strada tra Cavanella d'Adige e Cavarzere, la viabilità sarebbe stata deviata verso la strada dove si è verificato l'incidente, aumentando il traffico che ha reso la circolazione più pericolosa, soprattutto per le biciclette. Ed ancora cronaca, dal Trevigiano si è cosparso il fuoco di alcol e poi si è dato fuoco grave. Un giovane di nazionalità marocchina in evidente stato di alterazione. Il grave fatto è accaduto questa mattina alle 10:30 all'interno del sottopasso pedonale della stazione ferroviaria. Il giovane, dopo essersi dato fuoco, si è diretto in fiamme all'interno di un vicino esercizio pubblico dove i presenti sono riusciti a spegnere le fiamme ed allertare i soccorsi.
soccorsi. Il ragazzo, trasportato d'urgenza presso il locale ospedale, non sarebbe in pericolo di vita. Ed ancora cronaca dal Trevigiano: estorsione aggravata e continuata con metodi vicini a quelli della criminalità organizzata. 3 persone sono state arrestate dai carabinieri. Adesso voi lavorate per noi. Aggrediti e minacciati di morte per diversi mesi. Nel mirino di 3 malviventi il responsabile commerciale e l'amministratore unico di una società di consulenza aziendale con sede a Treviso. Questa notte è scattato il blitz dei carabinieri sotto la direzione della locale procura della Repubblica. 3 persone sono state arrestate con l'accusa di estorsione aggravata continuata. Un 54enne del Veneziano e un 51enne di Gorizia sono finiti in carcere, mentre al terzo complice, un 45enne del Trevigiano, è stato imposto l'obbligo di dimora nel comune di residenza. Le indagini dei carabinieri di Treviso hanno messo in luce una realtà inquietante, una infiltrazione violenta e ingiustificata in aziende di proprietà altrui da parte degli indagati, con metodi vicini a quelli usati dalla criminalità organizzata. Hanno messo in atto ripetute gravi minacce anche di morte e violenze fisiche a danno delle vittime e dei loro familiari se non avessero ottemperato a ingenti richieste di denaro. Nel maggio 2020, con la scusa di portare nuova clientela, i 3 avrebbero perpetrato un'ingiustificata violenta infiltrazione nelle aziende del gruppo. Prima hanno aggredito il responsabile commerciale della holding, percosso ripetutamente nel parcheggio della ditta. Poi si sono letteralmente impossessati delle aziende. Gli arrestati, con la scusa di recuperare una somma di denaro di un terzo soggetto ora indagato, hanno letteralmente espropriato i legittimi proprietari delle aziende prese di mira e hanno agito come fossero i titolari, ordinando pagamenti e impossessandosi di qualunque cosa fosse alla loro portata. Non solo li costringevano a consegnare rilevanti somme di denaro, ma si sono appropriati anche di beni e autovetture di lusso, una decina, intestate alle società in questione. Per mesi e mesi hanno obbligato i titolari e i dipendenti a subire la loro presenza giornaliera presso gli uffici delle ditte, un incubo per le vittime e i familiari, fino a questa notte, quando i 3 sono stati arrestati. Secondo gli investigatori, l'obiettivo degli indagati era quello di sfruttare al massimo le potenzialità dell'intera filiera societaria per ricavare a loro vantaggio elevatissimi guadagni e di avviarla poi al fallimento una volta svuotata del patrimonio. Il danno subito dall'azienda è stato quantificato in più di 1 milione di euro. L'estorsione è un reato odioso, soprattutto se commesso con modalità di particolare aggressività e durezza, afferma il presidente Luca Zaia. Mi complimento quindi con i carabinieri e con la procura della Repubblica di Treviso. La vigilanza delle forze dell'ordine è la maggiore sicurezza per le nostre imprese, che mantengono così il successo competitivo di un territorio, ha commentato invece il presidente di Union Camere Veneto, Mario Pozza. Epatite pediatrica acuta, un caso confermato anche in Veneto. Una bambina di età inferiore ai 10 anni è ricoverata all'azienda ospedaliera di Verona. Sono 11 in totale in Italia le segnalazioni di casi di epatite pediatrica acuta di natura non conosciuta. Solo 2 sono confermati, uno appunto è quello di Verona, e ad un altro giudicato possibile è stato eseguito un trapianto. In una circolare il Ministero della Salute sollecita la segnalazione di ogni eventuale caso di epatite pediatrica acuta che risponda alla definizione attualmente adottata dall'OMS. Ci saranno altre pandemie e dobbiamo prevenirle ed essere preparati ad affrontarle. La lezione di oltre 2 anni di Covid è stata analizzata oggi in un convegno organizzato da ULSS 2 Regione del Veneto all'Auditorium delle Stefanini a Treviso. Ospite con una lectio magistralis il virologo di fama internazionale Giorgio Palù, ora presidente dell'Agenzia Italiana del Farmaco. Magari questa pandemia o questo virus meglio rimarrà con noi per lunghissimo tempo, come è successo con gli altri coronavirus, tutti provenuti dal mondo animale. Quindi avremo a che fare magari questo autunno e a quell'ora avremo anche dei nuovi vaccini. Una circolazione virale in calo, seppur lento, che secondo le previsioni dovrebbe scemare con l'estate per ritornare con l'autunno, quando verosimilmente la cosiddetta quarta dose, ora solo per over 80 ospiti delle RSA e fra
fragili sarà estesa con un vaccino aggiornato al resto della popolazione. Il virologo Giorgio Palù, ora presidente dell'AIFA, è intervenuto con una lectio magistralis al convegno La pandemia vista con gli occhi di... Avremo sicuramente dei vaccini almeno bivalenti, quindi contro le varianti prevalenti, per fare un vaccino universale pan-coronavirus che ci protegga da tutti i coronavirus, almeno del genere beta. Per questo ci vorrà un po' più di tempo. Di certo, ha detto il professor Palù, abbiamo imparato che questa non sarà l'ultima pandemia e ciò rende necessari investimenti sulla virologia. Perché possiamo prevenirle queste pandemie. Noi stiamo creando un ambiente sempre più ostile per gli animali selvaggi che albergano un'infinità di virus e quindi alterando delle nicchie ambientali portiamo questi virus vicino a noi. La lezione del virus in questi oltre 2 anni di pandemia riguarda anche il sistema sanitario, con un necessario potenziamento della telemedicina, della medicina territoriale e di investimenti nella ricerca di base e farmaceutica. Quindi il PNRR deve investire in questo, come nella medicina territoriale, nella medicina digitale. È utile avere il cosiddetto fascicolo elettronico nella nostra carta d'identità, in modo che sappiamo, quando si fa la diagnosi, che il medico di medicina generale può prescrivere terapie, può farlo subito, e in tutta Italia è noto il nostro fascicolo. Domani a Montebello Vicentino scatteranno le operazioni di disinnesco di un ordigno della Seconda Guerra Mondiale. Sarà evacuata la popolazione nel raggio di 500 metri. Montebello Vicentino, domani il via al Bomba Day, la giornata dedicata alla rimozione di un grosso ordigno inesploso della Seconda Guerra Mondiale ritrovato nel cantiere della TAV nella frazione di Cason. Le tappe della giornata sono quelle stabilite dalla task force riunita in prefettura il mese scorso, confermate le direttive operative che vedono protagonisti ancora una volta i paracadutisti della Folgore, lo stesso 8° reggimento Eugenio Guastatori che si è occupato del Bomba Day a Vicenza un anno fa. Saranno loro ad occuparsi di disinnescare il residuato bellico, una bomba d'aereo da 550 libre che verrà fatta brillare nella cava di Alonte. Nei giorni scorsi siamo passati casa per casa nella zona interessata dall'evacuazione per consegnare un vademecum alle famiglie residenti. Tutti i cittadini sanno quindi come comportarsi. Fortunatamente l'ordigno bellico è stato ritrovato in una zona di campagna non densamente popolata. Le operazioni inizieranno alle 6:30 con la disattivazione dell'energia elettrica. Alle 7 l'evacuazione della popolazione residente nel raggio di circa 500 metri attorno all'ordigno. Le 116 persone interessate verranno avvisate con un messaggio sonoro. Le utenze dovranno essere chiuse, come pure gli infissi, che dovranno essere nastrati, disconnessi dalla rete anche i singoli apparecchi. 40 minuti il tempo previsto per gli spostamenti, che si concluderanno con la chiusura delle strade sotto il controllo degli uomini della questura. A disposizione dei cittadini un centro di accoglienza allestito dalla Protezione Civile presso gli impianti sportivi. Le operazioni di disinnesco dureranno circa 5 ore. Verrà sospeso anche il traffico della linea ferroviaria Verona-Venezia. I treni tra le stazioni di Verona Portanuova e Vicenza non circoleranno fino alle 13. Intervento dei Vigili del Fuoco questa mattina tra i caselli autostradali di Verona Est e Verona Sud per un mezzo pesante andato a fuoco. Poco dopo le 9 un camion adibito al trasporto alimentare con cella frigo che andava in direzione Milano si è incendiato. L'autista è riuscito a raggiungere una piazzola di sosta e scendere dal mezzo prima che le fiamme avvolgessero completamente la cabina. Sul posto sono intervenuti con diverse squadre i Vigili del Fuoco. Durante tutte le operazioni il traffico ha solo subito dei rallentamenti a causa del restringimento della carreggiata. Lutto nel mondo del vino, è morto Franco Allegrini, fratello di Marilisa, una delle famiglie delle aziende più importanti della Valpolicella. Franco era l'enologo di famiglia, ambasciatore in tutto il mondo dell'Amarone. Se n'è andato alle prime luci dell'alba di oggi nella sua casa in Valpolicella, aveva 66 anni ed era malato da tempo. Se ne va un pezzo di storia eroica del Veneto, le parole di commiato del presidente della regione Zaia. A Padova ora 150 body cam per gli agenti della polizia locale. Le telecamere entreranno in funzione per documentare reati o violazioni.
Telecamera con luce verde in stand-by, rossa quando è in funzione. Sono queste le nuove bodycam in dotazione alla Polizia Locale di Padova, assegnate da subito agli agenti che operano su strada dopo adeguata formazione e in seguito a disposizione degli uffici per occasioni particolari. Si tratta di primi 40 dispositivi individuali assegnati ad altrettanto personale della Polizia di Prossimità e della Sicurezza Urbana, a cui faranno seguito nelle prossime settimane l'assegnazione degli altri 110 dispositivi. Tutto il personale che opera all'esterno sul territorio, nell'attività di controllo e presidio del territorio, indosserà questo dispositivo e lo utilizzerà. Un dispositivo di ultima generazione che sarà man mano aggiornato dall'azienda produttrice in base alle nuove tecnologie. Noi lo utilizzeremo come tutti evidentemente per questioni di polizia giudiziaria, esclusivamente per quello, e credo sia una grandissima garanzia di sicurezza sia per gli agenti ma anche per i cittadini. Sono degli strumenti molto sofisticati, riprendono circa 150 gradi rispetto al punto di visione appunto della telecamera, e questo ha anche una visione di insieme che si può fermare sia al particolare che anche a una visione di carattere generale. Il dispositivo deve essere utilizzato quando vi sono fatti che potenzialmente rappresentano un reato. Pensiamo alla situazione in cui un interlocutore aggredisce l'agente operante, piuttosto che situazioni in cui si manifestano situazioni di rissa, di aggressioni tra persone a cui l'operatore assiste, oppure anche nel momento in cui il nostro agente assiste al tentativo di furto di un velocipede piuttosto che il danneggiamento di una struttura pubblica o privata. I presenti saranno avvisati dagli agenti in caso di azionamento della telecamera. Tutti i dati saranno decriptati solo da un apposito software fornito dall'azienda al comando di polizia locale. Uno strumento a servizio dei cittadini che godranno di una maggiore tutela e degli agenti che avranno una maggiore responsabilità nell'utilizzo, chiamati al rispetto del codice deontologico. 30 lo scorso anno, ricorda il comandante, le denunce presentate per resistenza e oltraggio nei confronti degli agenti in servizio. Nel Bellunese, ora, dove è scomparso Guido De Zordo, da insegnante, sindaco, consigliere provinciale e presidente del Parco Nazionale Dolomiti Bellunesi, ha sempre sostenuto le sue idee a favore del territorio che amava, il Cadore e la provincia di Belluno. Molte le testimonianze di cordoglio da parte del mondo politico, a partire da quelle del presidente della provincia di Belluno, Roberto Padrin, e del presidente del Veneto, Zaia, per il quale De Zordo ha fatto parte di una generazione di bellunesi che hanno particolarmente amato le loro montagne e che recentemente ci hanno lasciato. La sua morte lascia un nuovo vuoto nella storia della montagna bellunese. Ci fermiamo ora per qualche istante di pubblicità, tra poco. E rieccoci in studio con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Torniamo nel Bellunese, a Canale d'Agordo, dove oggi è stato inaugurato il museo nella casa natale di Papa Luciani. Il paese dove è nato ti accoglie da lontano parlando di lui, di Papa Luciani, che il 4 settembre verrà beatificato. La sua memoria a Canale d'Agordo è presente ovunque, oggi più che mai nel giorno dell'apertura ufficiale della casa natale, diventata sede museale. Io ho un carissimo ricordo, perché quella sera della sua elezione ero in piazza San Pietro, quindi io ritorno sempre a quell'emozione. Poi quello che si è creato con questa fumata che non si capiva che colore, che se fosse bianca o nera, in realtà era grigia. E questo ha creato forse un suspense, un'attesa che mi è rimasta dentro. Papa Luciani fu prima vescovo di Vittorio Veneto, quindi patriarca di Venezia, e a ricordarne la figura durante la cerimonia svoltasi nella chiesa del paese sono le persone che oggi ne raccolgono la testimonianza. Vedendo la figura e la testimonianza di questo vescovo, che effettivamente è diventato anche una figura convincente, con la sua umiltà, con la sua dedizione e con il dono totale della sua vita, quindi una gioia e un incoraggiamento, uno stimolo a fare altrettanto. Essere qui oggi vuol dire anche per Venezia
pagare un debito di riconoscenza nei confronti di quest'uomo che per 8 anni è stata una guida della nostra chiesa che è in Venezia e del quale credo che noi manteniamo quel ricordo che non è solo una memoria storica, ma è anche gratitudine. La casa natale di Luciani è stata invece donata alla diocesi di Vittorio Veneto dal cardinale Beniamino Stella, nativo di Pieve di Soligo, cui il canale ha conferito la cittadinanza onoraria. E si conclude una piccola però bella storia che è stata l'acquisizione della casa di Albino Luciani. Entrare in una casa dove lui è vissuto, dove è sempre bello perché si ricorda l'aspetto umano, familiare, genitori, quindi è la storia che ognuno di noi vive nel proprio percorso e che oggi noi vediamo in questo bel personaggio che la Chiesa ci propone alla devozione e alla imitazione come futuro beato. A Padova ora, dove quella di domani sarà una giornata importante di grandi eventi, torna Padova Marathon. Il perimetro all'interno delle mura sarà chiuso alle auto per la domenica ecologica. Nel pomeriggio allo stadio Euganeo la sfida Padova Virtus Verona, che potrebbe valere per i biancoscudati il ritorno in Serie B. Gli occhi di tutti sono puntati al cielo, che non fornisce per ora grandi garanzie, ma il 24 aprile sarà una domenica all'insegna della ripresa per la città di Padova. Tutto il perimetro all'interno delle mura cinquecentesche sarà bloccato dalle 8:30 alle 18:30 per l'ultima domenica ecologica dell'anno, ma a farla da padrona sarà la Padova Marathon, che riprende possesso del suo teatro naturale Prato della Valle. Dopo 2 anni sofferti per la pandemia e che purtroppo non ci ha ancora abbandonato, ma quest'anno riusciamo a fare il nostro grande evento al completo, quindi torna la maratona, la mezza maratona e soprattutto anche la grande festa delle cittadine. Partenza della maratona dallo Stadio Euganeo e della mezza maratona da Abano Terme, arrivo e partenza da Prato della Valle per le stracittadine, corse del tram ridotte, numerose le chiusure al traffico non solo a Padova ma anche nei comuni di Abano Terme, Montegrotto, Teolo, Selvazzano e Rubano. A controllare e a vigilare sulla sicurezza dei circa 3.000 atleti attesi un importante dispiegamento di forze dell'ordine, agenti della polizia, carabinieri, 50 vigili e poi i volontari della protezione civile. La protezione civile della provincia mette in campo circa 6 distretti e all'incirca 400 uomini, quindi è un'organizzazione importante. Come ogni anno nelle mani dei volontari si è al sicuro. Consegna dei pettorali in sala Rossini al Pedrocchi per i top runners che puntano alla vittoria della marathon, tra loro l'etiope Fikadu Teferi Girma, il keniano Stanley Biwott, l'azzurra Anna Incerti. Ho detto prima o poi, prima di smettere, perché visto che sono più di 20 anni e all'età di 42 anni adesso dico che è ora di dire basta, quindi prima di smettere ho detto devo per forza passare per Padova, correre la maratona di Padova. Nel pomeriggio gli occhi della città saranno puntati sullo stadio Euganeo, dove il calcio Padova si gioca con la Virtus Verona, gli ultimi 90 minuti a disposizione per conquistare direttamente la promozione in Serie B. Fischio d'inizio alle 14:30. Ed era questo l'ultimo servizio, grazie per essere stati con noi, vi lascio alle previsioni del tempo per le prossime ore sul nord-est. Arrivederci. Cozza Arredamenti 2C congela i prezzi per tutto il mese di aprile, soluzioni su misura e super sconti sulla merce in esposizione. Benvenuti al meteo. Un vortice mediterraneo transita sull'Italia. Domenica 24 aprile sarà una giornata alquanto instabile. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto condizioni di tempo variabile, nel corso della mattinata nuvolosità irregolare con comparsa di schiarite e precipitazioni da sparse a locali. Nel pomeriggio probabile ripresa di rovesci o temporali meno frequenti, tuttavia sulla costa, diradamento delle precipitazioni a fine giornata. Temperature in nuovo e leggero calo, minime tra 7 e 11 gradi, massime comprese invece tra i 13 e i 16 gradi all'incirca.
Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, cielo in prevalenza coperto con piogge abbondanti ma intermittenti. Soffierà vento in prevalenza da sud moderato. Temperature minime sui 9-11 gradi, massime sui 15-16 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove prevarranno anche qui le nubi, temporali sparsi e localmente saranno anche intensi. Temperature minime intorno ai 6-8 gradi, massime sui 17 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, arrivederci. Cozza Arredamenti 2C congela i prezzi per tutto il mese di aprile. Soluzioni su misura e super sconti sulla merce in esposizione.